La porta si chiude, door closing La porta posteriore si chiude, door closing Chiude, uomo, come i torni Non c'è un mio, allora? No, basta, questo La porta si chiude, door closing Tra quanto arriva? Ok, ok, ok Dai, dai, dai Chiudi, chiudi, chiudi Scatta one on the left, then we go down Ok First is this Flora minus one Senti, come fa uno ad entrare se non ha l'hito? Eh, vabbè E' questo Questo è il nostro Sì Senti, come fa uno ad entrare se non ha l'hito? Senti, via